Perché sei venuto a riprendermi? Perché venite a riprendermi? Ma dove credete di andare così mascherati? Sono venti anni che andate, venite, vi mascherate e corriamo dietro a Faville che sono soltanto cenere. Dio mio, come mi siete venuti a noia. State diventando anche voi soltanto delle tremende abitudini. Da come cavalchi il tuo puro sangue, Cioacchino, ti riconosco. Da come cammini, Ugo, con la tua artrosi. Da come saltelli, Lionello. So perché stai saltando. Cerchi di nascondere la vocazione alla morte che ti porti dietro. Imbecille, se lo rifai ti spago addosso. Dovevi affogarmi, Lionello. Dovevate lasciarmi morire di febbre. Avete sbagliato a lasciarmi guarire. Sono guarito. Sono cambiato. Sto bene qui, dove tutti mi vogliono bene. Tito. Tito mio ha perso la fede. E non puoi cercare nemmeno di consolarmi, perché sono io che ho pena di te. Tu non vivi, Tito mio. Sopravvivi a qualcosa che è finito da tempo e che forse ricomincerà quando io e te saremo vecchi. Non chiedermi quello che voglio. So soltanto quello che non voglio più. E tu dove guardi, Massimo? Abbassa gli occhi o inciamperai. Non sopporto i vostri occhi sempre volti al futuro. A me la vita è data una sola volta e non voglio aspettare la felicità universale. Chi di voi pazzi mi ama abbastanza da proteggermi contro la morte? Non guardarmi così. Se qualcosa ti deve spaventare non è la mia disperazione, ma la mia allegria. Non neanche immagini che cosa si possa chiedere di diverso alla vita.